tu l'avevi incrociato lo sguardo, ma i suoi occhi ormai rivolti altrove. Era stato quell'impercettibile sostegno, una prova non documentata, e raccogliendo residui di lavorazione scarnificati e asciutti, annotavi certificando quella scia di mutamenti, le date esecuzioni fra abbandoni e inciampi. Ti eri compromesso, pattinavi su quella lastra di pensiero, la memoria vettoriale di un relapso nell'onda risucchiata, schiuma, i castichi a bordura, trapano solare di un tal maneggio, anche l'innaturale spasimo, minuziosamente esaminato, ogni sbavatura che pareggiava i conti nel ralenti onnivoro e salace, giusto un dettaglio come da sentenza. Ma tu ne eri certo. Così come compilando indettatura, indenne filamento, cibo che non ha coscienza, estraneo alle eresie intimamente avulso alla dottrina, disciplinato esecutore, integro e sazio, mentre l'indagine affonda nel corpo soggiogato, perlustra le anse intorpidite, corregge le devianze dei tessuti, ricama un arco celestiale. Lentamente si disfa il corpo dell'intellettuale, si frammenta in autonomi lacerti brulicanti. Il corvo che rovista nel suo cranio non ne ha percepito l'acume. Gli sembra materia gustosa, ma identica ad altra massa cerebrale. Col becco sanguinante si pulisce le piume ed ondeggia avvinghiato al suo pasto. Lo avreste dovuto vedere quando era all'impiedi, recintato da quell'aria smagata di chi detiene un sapere. Avreste dovuto ascoltarlo mentre con tono pacato delineava il suo abaco spirituale, ogni volta allineato alle circostanze, alternativo con giusta misura. Non troverete nulla delle sapienti argomentazioni, dell'incessante tramestio nella sua mente. Qui abbiamo materia che si dissolve. Questo involucro inanimato che si impasta, si disperde nel fango. Se dice mala gente, ca gonfla pe più strati, saremo ruinati, si prendono patente. Perciò statte coverto, non mette fora il naso, chiuso nel tuo parnaso, e tienti todo il merto. E semo tu se che sta stivati entro esta buccia buia e collettiva, in questi abbrivi, in sti tamponamenti, infra auto e infra le genti, in sta deriva degli incontinenti.